Noi veniamo dal pianeta duplo e si occupi di tutti qui. Salve, visitatori di un altro pianeta! Non c'è più bisogno di combattere. Visto? Amici! Via! Lucy! Al mezzo! Hanno preso Lucy e altri. Allacciati le foglie, piantina! Asteroidi! Sì! Ti dispiace se ti salvo la vita? No, per niente. Grande! Mi chiamo Rex Rischianto. Questa è la mia astronave. Quelli sono dinosauri! Che ci fai tu, nello spazio? Gli alieni mi hanno ratito gli amici. Io vado a riprenderli. Il pianeta è governato da una regina aliena. Sono la regina uallo che voglio. Il cavallo parla? Posso prendere un'altra forma se questa vi metti a disagio. Ciao, ragazzi. Meglio l'altra. Il cavallo era più guardabile. Vieni nell'avventura per salvare i miei amici. Insegnami a essere un duro. Cerchiamo i tuoi amici. Chi è un bel rap? Sì, sei tu! Emmett! Lucy! Mi sembri diverso. Ti sei fatto dei puntini sulla faccia? Cosa? No! Mancata! No, per niente! Scusate, banana continua a scivolare mentre esce. Ti sbucci le chiappe! Mi avete quasi dimenticato! Oh, ma dai! Sono Lanterna Verde! Come fate a non vedermi?